Buonasera, posso però dire una cosa e spero di coinvolgere anche Lapo, Gianluca e Mauro Tanto ormai Milano è fuori, l'Inter non c'è mai stato No, l'Inter non è mai stato Oggi facciamo tutti insieme il tifo per la EU Basta, questi anti-italiani che fanno il tifo per le altre squadre Posso chiederti, gentilmente, tutti insieme facciamo il tifo per la Juve Se è possibile fare il tifo insieme per la Juve Ma come ti sei vestito? Ma per favore Facciamo tutti il tifo per la Juve Imbalazzate, ma insomma noi abbiamo anche messo il barilotto della birra a Morettili Pronto? Sì, tanto non vi vede nessuno ragazzi È brutto, è brutto Cos'è quella? È latte o è birra? La birra, sì La birra, frosit, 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 frosit No, siccome io Sta bellissimo È molto bello Sembra proprio un bambino cresciuto male Ecco, esatto Un bambino cresciuto male Tu peggio Sì, tanto non vi vede nessuno